Michela, guardami. Io vado via per mezz'ora. Michela! Michela! Matti... Vuoi davvero sapere cosa ho fatto alle braccia? Sì. Guarda. Ecco. Ora è perfetta. Mangiala! Nalla... La, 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 la. Her hair is hollow gold, her lips are sweet surprise. Prometti di non dirlo a nessuno? Che cosa? Che non ci siamo baciati? Sì. Te lo prometto. All the better just to please you. She's precocious.